Musica Passeggio tutta sola per le strade Guardando attentamente i monumenti La classica straniera con un'aria strana Che gira stanca tutta la città A un certo punto della passeggiata Mi chiama da una parte un ragazzino Sembrava prima vista tanto per venire A fare la guida per la città Petro, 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 Petro Praticamente il meglio di Santa Fe Petro, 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 Petro Di nomi di me Petro, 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 Petro Praticamente il meglio di Santa Fe Petro, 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 Petro Figlio di me Altro che ragazzino che pervenino sapeva molte cose Petro, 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 Petro Let me hit! Entrando l'assassinamento courts 하루�5 soccer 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 Pedro, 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 vengasco! Praticare del mello! Està fĒd, vengasco, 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 vengasco! Scc الس regeneration! Stand to the target!